Comunque stavolta il PD non lo voto. Come mai? E dimmi una sola cosa buona che ha fatto il PD in questi anni. Beh, per esempio noi non paghiamo più la tassa sulla casa. E poi? La legge sulle unioni civili. Ti sei pure commossa la cerimonia di zia Laura. Sì, vabbè, che altro? Io il corso di chitarra me lo sono pagato con il bonus cultura. Ah, sì, ma non basta. Il biotestamento, se ne parlava da quando eravamo fidanzati. Certo, certo, tutto qui. Io prendo gli 80 euro. Ma no, che palle con questi 80 euro? Costano quasi 1000 euro all'anno. Buttali via. Certo. Una politica copro. Una politica copro. Ah, secondo l'Istat c'è 1 milione di posti di lavoro in più. Stai leggendo, non vale. Legge sul dopo di noi. La legge contro il caporalato. Sull'omicidio stradale. Dichiarazione dei redditi precompilata. La legge sull'autismo. Il record nel recupero dell'evasione fiscale. Scopri il programma del Partito Democratico. Nessuna promessa irrealizzabile, solo 100 risultati raggiunti con accanto 100 nuovi impegni concreti per il futuro. Hanno abbassato il canone Rai. Il divieto di dimissioni in bianco. No, ho capito, basta. Comunque io il PD non lo voto. Sicuro, sicuro? Certo che sono sicuro. Pensaci, dai. Non fermiamoci proprio adesso. Il 4 marzo, vota Partito Democratico.